shock a Ponzano nel Trevigiano per la tragedia del bimbo di 2 mesi morto per la caduta dalle scale del padre che lo teneva in braccio. Aggredire e picchiare un ottantenne nella sua abitazione alla caccia di soldi e gioielli. I carabinieri di Monselice arrestano 2 giovani, poco più che 20enni. Attivare con urgenza il Fondo di solidarietà europeo per le Dolomiti devastate dal maltempo. L'appello degli europarlamentari. Le alluvioni in Veneto e Trentino Alto Adige arriva a Strasburgo. Ricostruiremo l'acquedotto di Roccapietro in 40 giorni. L'impegno dell'assessore regionale Bottaccini ieri sera a Ringhi. Intanto il sindaco, collegato dalla piazza con i cittadini, dice 5 anni per tornare alla normalità. È andato in overdose mentre guidava un tir da 11 tonnellate ed è finito contro il casello di Tiene sulla Valdastico, tragedia sforata in A31, 38enni di Crazzo salvato e denunciato. Un anziano in ospedale, Arione e Pertini di Mestre tentano di occupare la sua abitazione, il blitz bloccato dai residenti infuriati. Un anno di pena per furto e ricettazione all'ex Miss Padani di Preganziola, Benedetta Milonici, passata dalle passerelle alle aule del Tribunale. Telespettatori di Antena 3, buongiorno, ben trovati. La prima edizione dei nostri telegiornali, in primo piano una comunità sotto shock, la comunità di Paderno di Ponzano, nella Marca trevigiana, per la tragedia del bimbo di 2 mesi che è morto dopo alcuni giorni di agonia dopo la caduta dalle scale del padre che lo teneva in braccio. Un banale incidente domestico che si è trasformato in una tragedia immensa. È costata la vita a un piccolo di appena 2 mesi, Martino Scatena di Ponzano Veneto, la caduta accidentale dalle scale del papà Diego, maresciallo della Guardia di Finanza di Treviso, originario di Gualdo Tadino, che aveva in braccio il piccolo sabato mattina quando all'ultimo gradino è inciampato su una ciabatta, non riuscendo a controllare la caduta. Il piccolo ha sbattuto la testa contro lo stipite della porta e le sue condizioni sono subito apparse gravissime. Prima il trasporto d'urgenza al pronto soccorso di Treviso, dove il bambino è stato battezzato prima di essere trasferito in elicottero nell'ultimo disperato tentativo di salvarlo a Padova. Poche ore dopo il ricovero nel reparto di terapia intensiva dell'ospedale si è spento, lasciando nel dolore il papà, la mamma Sara Bortoluzzi e il fratellino di 4 anni. Abbiamo sperato fino all'ultimo in un miracolo, ma la ferita alla testa era troppo grave, ha detto il padre. La procura di Padova ha già trasmesso gli atti a quella di Treviso per appurare eventuali responsabilità. Sul caso indagano i carabinieri di paese. A Monselice, ora nel Padovano, ai primi di settembre aggredirono e picchiarono un ottantenne nella sua abitazione a caccia di soldi e gioielli, 2 ventenni bloccati dai carabinieri in queste ore. In manette stamattina all'alba 2 giovani poco più che 20enni ritenuti responsabili di una rapina in abitazione ai danni di un ottantenne commessa a Monselice i primi di settembre. L'arresto è stato effettuato dai carabinieri della locale stazione dell'Arma. I 2 si erano introdotti in casa dell'anziano presentandosi come pubblici ufficiali e lo avevano convinto a consegnare monili e preziosi. Quando l'ottantenne cominciò a insospettirsi e ad accorgersi del raggiro, i 2 malviventi, per guadagnarsi la fuga, non esitarono a colpirlo con un pugno, scagliandolo a terra e facendogli perdere i sensi. L'anziano venne abbandonato sul pavimento dai 2 rapinatori. Ora torniamo a parlare della montagna devastata, degli effetti del maltempo sul Veneto, ma non solo, con la richiesta all'Europarlamento a Strasburgo con l'attivazione con urgenza del Fondo di solidarietà europeo. Lo hanno chiesto gli europarlamentari. Intanto si continua a lavorare alacremente per riportare tutto alla normalità in tempo celere. L'alluvione che ha devastato le Dolomiti arriva sul tavolo dell'Unione Europea. A chiedere che venga attivato con urgenza il Fondo di solidarietà l'europarlamentare altoatesino Herbert Dorfmann ieri nella seduta plenaria dell'Europarlamento a Strasburgo. La solidarietà deve diventare concreta. È certo che serve anche la prevenzione, però la gente colpita di prevenzione in questo momento ha poco vantaggio, serve aiuto. Serve l'aiuto concreto, quindi dobbiamo fare di tutto affinché si apra il fondo di solidarietà. Un aiuto concreto per le regioni colpite dal maltempo, ma anche un'occasione, secondo l'europarlamentare della Südtiroler Volkspartei, per dare un'immagine diversa dell'Unione. Viviamo in Italia in un momento dove a volte mi sembra che l'Unione Europea viene resa responsabile per tutto. L'Unione Europea è responsabile per le difficoltà economiche del Paese, per le infrastrutture che crollano, per i flussi migratori. Viene dipinto un quadro molto buio
dell'Unione Europea. E quindi questa è anche un'occasione per noi, un'occasione per far capire agli italiani, alla popolazione italiana, che esiste l'Unione Europea che aiuta, l'Unione Europea solidale, che l'Unione Europea che in un momento di difficoltà sta dalla parte della gente. Intanto in Veneto si attende a breve la nomina del presidente della regione Zaia quale commissario all'emergenza maltempo, commissario che dovrà necessariamente avere dei poteri straordinari. Il decreto che non parla solo di nome ma parla anche di funzioni e di competenze, diciamo che è ben affinato anche perché chi va a fare il commissario deve avere mano libera, perché poi avere 100.000 ettari di boschi da spostare e da ripiantumare non è una partita da poco, pensate solo alle regole ambientali e a quello che c'è ogni volta che entri in un bosco protetto. Ieri sera Ring, come avete visto, ha tornato a parlare ovviamente del maltempo e oltre agli ospiti in studio c'era anche il collegamento con Rocca Pietrole per dare la voce ai residenti e agli imprenditori. Un impegno strappato ieri sera a Ring all'assessore regionale Bottaccini è quello di ricostruire l'acquedotto di Rocca Pietrole in 40 giorni. Intanto il sindaco di Rocca Pietrole dalla piazza con i cittadini ha detto: solo da noi 200 milioni di danni e ci vorranno 5 anni per tornare alla normalità. Sentiamo allora quanto detto ieri sera. Abbiamo situazioni complesse tipo quella dell'acquedotto di Rocca Pietrole che assolutamente deve essere ripristinato e, come ha detto al ministro Di Maio, i tempi tecnici per farlo sono 40 giorni. Se dovessimo seguire l'iter normale ci vorrebbe 1 anno e mezzo, ovviamente non possiamo attendere, ci sono 7 imprese che stanno lavorando sulla nuova tratta di acquedotto, ovviamente in deroga. La sfida è contro il tempo, la sfida è contro anche l'avversità atmosferica che qui da noi può essere anche abbastanza importante. Già a novembre può nevicare anche molto e se nevica molto è davvero un grosso problema. Siamo stati a spalar fango dal primo giorno fino ad oggi praticamente, quindi c'è ancora molto lavoro da fare, quando avremo un attimo di tempo quantificheremo anche i danni, però sicuramente sono molto ingenti. Quindi spero che tutti i politici che sono stati qui, giustamente in visita, facciano seguire i fatti alle parole. Sì. La caparbietà nostra l'abbiamo dimostrata adesso e la dimostreremo anche nei prossimi 5 anni nella ricostruzione vera, perché non sarà una cosa immediata, qui i danni sono ingenti, io penso che li possiamo quantificare in non meno di 200 milioni. Ma per mettere a posto tutto come era prima sicuramente. Bisogna assolutamente escludere il fatto che questi danni siano dovuti a una gestione errata della foresta nei tempi passati. Cioè, le dicono, sono caduti tutti questi alberi perché non si è fatto cura in questo tempo. Questo assolutamente non deve essere pensato. Perché? Assolutamente. Perché c'erano 217 km all'ora di vento, le dice. Appunto, e quindi... non c'è nessun albero che riesce a resistere a più di 120-130 km all'ora, qualsiasi sia la gestione forestale. Intanto si lavora a ritmo incessante, come abbiamo visto in questi giorni nelle zone devastate. In campo ci sono anche gli uomini dell'esercito, li hanno raggiunti per noi ieri Tiziana Bolognani e Lucio Zanato. Siamo a Santa Maria delle Grazie, fra Alleghe e Caprile, una delle tante località della provincia di Belluno martoriate dall'emergenza maltempo, dall'alluvione del 29 ottobre scorso. Siamo con il generale Sperotto, l'esercito in prima linea negli aiuti, nei soccorsi, negli interventi, anche e soprattutto per la sistemazione logistica del nostro territorio. È così, generale? Diciamo che l'esercito in queste circostanze è presente, risponde quando viene chiamato con le proprie strutture, con le nostre capacità e con le risorse che sono disponibili, soprattutto in questo contesto di operazioni dove vengono utilizzati mezzi e materiali di equipaggiamento che non sono utili solo in operazione ma anche a favore della popolazione quando succedono disgrazie come questa. Voi vi siete interfacciati con il prefetto Esposito, prefetto di Belluno, cosa vi siete detti, qual è stato il bilancio di questi 15 giorni? Il bilancio lo deve trarre il prefetto, per quanto ci riguarda li abbiamo detto bravi perché hanno saputo attivarsi in tempi molto rapidi, costituendo quelle strutture che sono necessarie per gestire le emergenze e soprattutto intervenire con tempestività laddove ce n'è bisogno.
Vi abbiamo visto in provincia di Belluno all'opera, da Auronzo a Rocca Pietore Sottoguda, passando per Feltre devastata dalla tromba d'aria. Quanto durerà ancora la vostra presenza sul territorio? Finché sarà necessario, anche perché i tempi non li dettiamo noi ma li dettano quelle che sono le circostanze. Adesso abbiamo circa 130 persone, un centinaio di mezzi sul territorio, saranno impegnati finché le circostanze lo richiederanno. Dalla montagna alla laguna, imminente la decisione definitiva del governo sulle grandi navi a Venezia, lo ha annunciato ieri il vice ministro delle infrastrutture Edoardo Rixi in visita proprio in laguna. Visita a Venezia per il vice ministro leghista alle infrastrutture Edoardo Rixi, che accompagnato dal governatore Luca Zaia e dal presidente dell'autorità portuale Pino Musolino ha percorso in barca il canale Vittorio Emanuele, osservando quelle che secondo i progetti di Porto e Comune saranno le nuove banchine d'attracco delle grandi navi da crociera. Piani su cui il governo si deve ancora pronunciare. Una decisione definitiva, promette il vice ministro, arriverà nelle prossime settimane o al massimo entro pochi mesi. Si può studiare e capire se è meglio farle entrare, quindi utilizzando, come si vedeva oggi, parte del porto industriale, che comunque deve essere riconvertito. In ogni caso, se non entrano navi di crociera entrano altre navi, quindi non è che il tema è che non entrerebbero navi, a meno che non si decide di eliminare un porto industriale, vuol dire riportare il nord-est a una situazione preindustriale. Positiva dunque la valutazione del leghista sull'ipotesi Vittorio Emanuele, mentre forti sono le perplessità sull'idea di far approdare le navi in una nuova banchina al di fuori della laguna, sponsorizzata in campagna elettorale dal Movimento 5 Stelle. Noi abbiamo il porto di Venezia che a volte rimane chiuso anche a causa di brutto tempo, è una cosa diversa avere le navi in banchina in un porto sicuro, avere le navi fuori dalla laguna esposte ai marosi, quindi anche il tema sul lido ovviamente noi stiamo valutando tutto, però è chiaro che da quel punto di vista lì ha delle criticità da questo punto di vista. Un'intesa tra le due forze politiche al governo sarà trovata presto, sostiene il viceministro. Quello che è certo è che le navi non passeranno più davanti a San Marco, ma non perciò rinunceremo alla crocieristica. Più di 100 navi entreranno in linea nei prossimi anni e gli armatori oggi si chiedono in quale destinazione le devono portare. È chiaro che noi se non diamo delle certezze, qualunque esse siano, rischiamo nei prossimi anni di non avere più navi che vengono nei nostri porti, semplicemente perché non sono certi che i nostri porti siano in grado di accoglierle, e questo sarebbe un danno enorme in un settore economico che sta crescendo. Quanto al Mose, Rixi ribadisce la volontà del governo di portarlo a termine al più presto. Ci sono stati molti errori nel passato, riconosce, ma lasciare a marcire sott'acqua un'opera completata al 94% non è una soluzione. C'è un tema che preoccupa, che sono i costi di gestione, su cui bisognerà affrontarli e capire anche se si possono diminuire o come comunque ripartirli, perché è chiaro che le amministrazioni locali non si possono far carico anche di costi così elevati. Intanto, tornando alla montagna, stamane un sopralluogo del presidente di Confindustria Veneto, Matteo Zoppas, quindi anche l'industria che osserva e guarda e tocca con mano la devastazione della montagna, accompagnato dall'assessore regionale della protezione civile Bottacin, che abbiamo visto già nei nostri servizi, girando tra le macerie, tra le zone devastate. Zoppas ha fatto la richiesta di una deroga al decreto dignità per la flessibilità sul lavoro per le aziende che aiuteranno ovviamente la montagna devastata, e anche deroghe per sbloccare interventi infrastrutturali, richieste appunto di Confindustria Veneto. Questa sera nei nostri servizi allora vedremo questo sopralluogo del presidente di Confindustria Veneto nella montagna devastata. Torniamo alla cronaca adesso per parlare della decisione folle di un autista di camion vicentino che si mette alla guida dopo aver assunto eroina e finisce in overdose. Follia sulla strada, alterato dalla droga guida un tir da 11 tonnellate sulla A31. Un camionista di 38 anni, dopo aver assunto eroina, esce al casello di Tiene sulla Valdastico, imbocca la corsia riservata al telepass senza averlo e la sbarra resta abbassata. Il tir a quel punto striscia con la fiancata il box del casello. Gli agenti della polizia stradale, impegnati nei controlli disposti dal questore per contrastare la guida sotto l'effetto dell'alcol e della droga, trovano il camionista accasciato sul volante, semi-incosciente che respira fatica e in overdose. Nella cabina i poliziotti trovano anche 2 siringhe sporche di eroina.
Il camionista di Creazzo viene portato in ospedale dove il test rileva che è positivo agli stupefacenti. A quel punto scatta il ritiro della patente. L'uomo ovviamente è stato anche denunciato. A Mestre adesso, dove nella zona del rione Pertini resta alto l'allarme per le occupazioni abusive. Così capita che una anziana che si trova in ospedale si ritrova la casa quasi occupata da persone appunto che volevano entrare nella sua abitazione, ma l'evento è stato bloccato in tempo dai residenti. Ci racconta quanto accaduto Tommaso Stoppa da Mestre. Tommaso. Sì, buongiorno da Mestre, rione Pertini, dove ieri i residenti sono scesi in strada per impedire e per sventare una delle occupazioni abusive che purtroppo non sono nuove in quel quartiere. Un'anziana donna che era ricoverata da giorni in ospedale ha visto casa sua entrare nelle mire di una signora che in passato aveva svolto dei piccoli lavori domestici per conto dell'anziana e si era tenuta una coppia delle chiavi. Approfittando del fatto che la signora era in ospedale, è entrata in casa insieme ai 2 figli minorenni, ha provato a insediarsi contando sul fatto appunto che i figli minori poi sono in certi casi difficili da far andare via. Naturalmente non in questo caso, dove si tratta di un'abitazione di una persona che la stava ancora vivendo seppur in ospedale. I residenti però, che sono spesso impegnati in attività di controllo di vicinato e di sorveglianza in quel difficile quartiere, si sono accorti di quanto stava avvenendo, hanno chiamato immediatamente le forze dell'ordine e poi sono andati in massa a chiedere a questa occupante abusiva di fare le valigie e di andarsene immediatamente. Ci sono volute alcune ore, un confronto anche abbastanza atteso prima di convincere questa persona ad andare via. Il problema degli alloggi abusivi però rimane. In quartiere Pertini il presidente del locale comitato, Giorgio Rocelli, fa presente che ci sono ancora 7 alloggi sfitti di proprietà dell'Ater che i residenti devono difendere praticamente quotidianamente da questi tentativi di invasione. Per il momento è tutto da Mestre, ulteriori aggiornamenti nelle prossime edizioni dei nostri telegiornali. Grazie a Tommaso Stoppa. Adesso a Padova di nuovo è stato identificato grazie a un filmato girato con il telefonino dal marito della vittima, un uomo accusato di molestie a una appunto donna. Non solo aveva molestato una 50enne padovana che rientrava a casa in Corso Milano facendole vivere attimi di terrore, ma non aveva desistito dal continuare nel suo intento neppure davanti al marito, chiamato in aiuto dalla donna, che per giunta lo filmava con il cellulare. Al marito anzi aveva offerto droghe mentre continuava con insistenza nelle sue proposte alla moglie. Un video che aveva creato una profonda sensazione che ha permesso ai carabinieri l'identificazione dell'uomo. Si tratta di un 44enne clandestino, pluripregiudicato di origine tunisina, già espulso dalla questura di Como a ottobre, che ora è stato denunciato per molestie. Il suo raggio d'azione ha spaziato anche in Emilia Romagna e in Lombardia, dove la sua presenza non è passata inosservata. Le forze dell'ordine lo cercano per notificargli il provvedimento a cui seguirebbero le pratiche per l'espulsione con accompagnamento coatto alla frontiera. Dal palco e dalla vittoria alle aule del Tribunale, con 1 anno di pena per furto e ricettazione per l'ex Miss Padania trevigiana. 1 anno di reclusione è la pena patteggiata dalla 35enne di Preganziol Benedetta Mironici, eletta nel 2007 Miss Padania, a processo a Treviso con l'accusa di furto e ricettazione. Niente sospensione della pena, avendo lei già dei precedenti. La Mironici era stata arrestata a luglio insieme al 48enne Federico Marini. Erano stati sorpresi ad armeggiare intorno al furgone di un idraulico parcheggiato in strada nel quartiere di Sant'Antonino. Gli agenti erano riusciti a bloccare solo Marini, un terzo complice era invece fuggito, mentre ad attendere
poco distante, i due in macchina, c'era la 35enne pronta per la fuga. Nella loro abitazione erano state poi trovate e sequestrate centinaia tra chiavi inglesi, cacciaviti, materiali per l'edilizia e una moto rubata pochi giorni prima a Jesolo, da qui l'accusa di furto e ricettazione. La donna era stata protagonista nel 2012 di un altro fatto di cronaca. Aveva denunciato l'allora compagno accusandolo di averla massacrata di botte durante una vacanza in Kenya, salvo poi ritirare la querela e farlo assolvere. Pochissimi istanti di pubblicità, poi ancora in diretta con la prima edizione dei nostri telegiornali. Rieccoci in studio in diretta alla prima edizione dei nostri telegiornali. Adesso parliamo di politica con le tensioni all'interno di Forza Italia e un battibecco che continua, un botta e risposta tra il leader Renato Brunetta e l'assessore regionale Elena Donazzan. Non si è più iscritta a Forza Italia e quindi in giunta regionale non ci rappresenta, parla solo a titolo personale. A dirlo il deputato veneziano Renato Brunetta, a margine del direttivo regionale di Forza Italia, nei confronti dell'assessore regionale Elena Donazzan, che aveva criticato qualche giorno fa il partito per non aver votato il DL Sicurezza. Lei però resta ferma nella sua idea e replica decisa. Io rispondo ai cittadini, rispondo ai tanti elettori che mi chiedono come mai Forza Italia tenga questo comportamento, che è sostanzialmente un comportamento di totale e continuo attacco, quasi boicottaggio al governo. Ecco, finché si poteva dire va bene, noi siamo all'opposizione perché non siamo al governo, si poteva anche giustificare, ma quando si va a votare, anzi non si vota sul decreto sicurezza e Forza Italia aveva detto che invece avrebbe votato su ogni provvedimento giusto per l'Italia e il popolo italiano, a questo punto sono io che non mi riconosco in quel comportamento. Per me prima di tutto vengono gli elettori, i cittadini, il territorio. Il partito, quale che sia, viene dopo, per qualcuno viene prima. Donazzan non condivide più certe scelte del partito e si aspetta un cambio di rotta, altrimenti... Io credo che bisogna intendersi su che cosa Forza Italia vuole fare per l'Italia, perché io oggi credo che ci sia una necessità di esprimere un vero interesse nazionale. Che oggi il problema sia il rapporto dell'Italia con l'Europa, che non può essere subordinato, e troppe volte Forza Italia sembra quasi essere l'amica dei partiti popolari europei che guardano più all'interesse della Germania che non a quello dell'Italia. Su alcune questioni, sicurezza, immigrazione, non esistono parole moderate, esistono forse toni meno accesi che dovrebbero essere interpretati da Forza Italia, ma ci vuole una chiarezza di intenti, anche stare a fianco del Ministro dell'Interno Salvini, che su questi temi si è dimostrato molto chiaro. Allora io non so che cosa Forza Italia vorrà fare, se vorrà cambiare la sua politica e rispondere all'interesse dell'Italia, all'interesse del territorio e cominci a lavorare per questo, allora ci sarà forse una speranza anche per riacquistare qualche voto in più, forse anche il mio. Il lavoro adesso, le pari opportunità con il rinnovo del protocollo d'intesa per prevenire lo sfruttamento e favorire l'occupazione femminile. Ora c'è anche una novità ulteriore. La Regione Veneto rinnova il protocollo d'intesa tra assessorato regionale al lavoro, consigliera regionale di parità e ispettorato interregionale del lavoro per favorire l'accesso delle donne nel mondo lavorativo e tutelarle. Le novità di questo protocollo risiedono nella possibilità di avere interlocuzioni continue con la consigliera in base a quelli che sono gli elementi che vengono forniti alla consigliera oppure agli ispettorati, alle sedi degli ispettorati del lavoro. Molte sono infatti le informazioni che possono pervenire ai nostri uffici, perché non si parla solo di ispezioni, ma abbiamo uffici che erogano prestazioni all'utente, che possono essere le conciliazioni, possono essere la certificazione dei contratti e poi le dimissioni. Le dimissioni dei lavoratori e delle lavoratrici, soprattutto nel periodo protetto dei primi 3 anni di vita del bambino. E proprio da questo punto è interessante conoscere le ragioni, le motivazioni che spingono il lavoratore e la lavoratrice a dimettersi, e in questo senso c'è un rapporto annuale su quelle che sono le ragioni delle dimissioni, che viene poi elaborato dalla consigliera, che sarà pronto a breve. Essendo la consigliera regionale che coordina le consigliere provinciali, perché c'è da dire che ogni provincia ha comunque una consigliera, per i casi singoli la persona che si rivolge a me viene rinviata alla consigliera della sua provincia, mentre i casi collettivi sono proprio di mia competenza.
L'esperienza maturata finora in Veneto dimostra che la presenza delle donne nel mondo del lavoro si può sostenere con interventi positivi e i dati rilevati finora lo confermano, anche se i più recenti non sono ancora stati elaborati. I lavoratori e le lavoratrici per i quali sono stati riscontrati delle violazioni per le aziende sono 37 in tutta la regione Veneto, quindi abbastanza limitato come numero, e riguardano violazioni che possono essere la mancata fruizione di permessi per la cura dei bambini, congedi parentali oppure anche le indennità di maternità che non sono state erogate. Una notizia di servizio: fra pochi giorni, dal 15 di novembre fino al 15 aprile 2019, scatta anche per alcuni tratti autostradali gestiti da CAV l'obbligo che riguarda l'utilizzo dei pneumatici da neve o catene a bordo. L'obbligo riguarda tutti i veicoli, a eccezione dei motoveicoli che transitano in entrambe le carreggiate dell'autostrada A4. Passante di Mestre, tratto compreso tra Padova Est e Bivio A4 a 57 Ovest. Non riguarda invece gli altri tratti gestiti da CAV, ovvero il raccordo Marco Polo e la A57, quindi sia la tangenziale di Mestre che il tratto fra la barriera di Venezia Mestre e l'innesto del passante ad Arino di Dolo. Ricordiamo che chi viaggia sprovvisto di pneumatici invernali o catene da neve a bordo in autostrada rischia di incorrere in una sanzione pecuniaria che va dagli 84 ai 335 euro, più una sanzione accessoria consistente nella decurtazione di 3 punti della patente e anche il fermo del veicolo. Quindi ricordatevi, dal 15 di novembre è obbligatorio nei tratti che abbiamo appena detto. Siamo in chiusura, vi ricordo, ore 13 fra pochissimo, è martedì oggi, si parla di salute e si parla con l'ULSS 2 di influenza e vaccinazioni, quindi molto importante da seguire. E poi questa sera 20:10 avremo con noi in studio il sindaco di Treviso, Mario Conte, quindi tutte le ultime novità e gli sviluppi futuri per il capoluogo della Marca con il primo cittadino. È davvero tutto, vi lascio alle previsioni del tempo. Grazie per averci seguito e arrivederci. Ben ritrovati al meteo. Asciutto sulle nostre regioni, ma sarà una giornata piuttosto grigia. Vediamo il dettaglio. Sul Veneto al mattino nubi basse con locali foschie un po' su tutte le pianure e sulle vallate alpine, in rapido dissolvimento col passare delle ore. Nel pomeriggio situazione praticamente immutata, ma con qualche schiarita soleggiata in più. Temperature minime tra 12 e 13 gradi. Valori massimi compresi invece tra 14 e 17 gradi circa. Diamo ora uno sguardo al Friuli Venezia Giulia. Sarà una giornata piuttosto grigia anche sulla nostra regione. Il tempo sarà piuttosto stabile, tuttavia il cielo risulterà irregolarmente nuvoloso e a tratti anche coperto, in particolare sui settori montuosi dove non si escludono dei piovaschi. Temperature minime tra 13 e 14 gradi. Valori massimi oscillanti invece tra 15 e 17 gradi. Vediamo infine la situazione del Trentino Alto Adige. Non cambia di molto la previsione, nubi basse e locali foschie o nebbie, specie sulle vallate del Trentino, sarà più soleggiato invece altrove. Dal pomeriggio più sole un po' su tutti i settori della nostra regione. Temperature minime tra 8 e 9 gradi. Valori massimi compresi invece tra 15 e 18 gradi circa. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto. Arrivederci.